Datemi i soldi! Fermo, polizia! Esci con le mani alzate! Esci dalla banca! Lascialo andare! Lascialo andare! Lascialo andare! Porca miseria. Attenzione, prego, il signor Thomas Gigliotti, papà di Riccardo Gigliotti, è atteso verso lo stand della polizia. Suo figlio lo sta aspettando. Ripeto, il bambino Riccardo Gigliotti attende il senatore Thomas sullo stand della polizia. Fermati! Fermo! Chi ha?